Risvegliarsi con un polpo che squilla. Lavarsi i denti con un corno magico. Telefonare all'amico da un telefono pesce e un trucco stellato. Ecco le routine mattutine di unicorno e sirena nel nostro nuovo video. Buongiorno, unicorno! È ora di svegliarsi! La tua sveglia preferita dal regno dell'unicorno ti sta svegliando! Incolla a caldo un corno imbottito di poliestere su una sveglia. Ricava le orecchie a triangolo dal feltro. Incolla insieme i pezzi bianchi e rosa. Taglia le orecchie nel mezzo, rendile più 3D. Incolla a caldo le orecchie sull'orologio. Decora l'orologio con fiori artificiali e morbidi pompon. Dipingi le gambe della sveglia di rosa. Decora il quadrante con strass rosa autoadesivi. La sveglia per unicorno si avvicina sempre di più. Puoi sentirla anche quando dormi pesantemente. Ogni mattina è perfetta con una sveglia così carina. L'unicorno è pronto a svegliarsi e a iniziare la sua giornata. Nel frattempo, Sirena nel suo regno sottomarino ascolta il suono della sua sveglia da polpo. Per favore, ancora 5 minuti! O meglio ancora, 8 minuti! Modella i tentacoli del polpo con argilla autoindurente. Arrotola le estremità. E crea delle tonde ventose. Forma le cavità usando il manico del pennello. Piega e attacca i tentacoli a una sveglia. Lascia indurire l'argilla per 24 ore. Colora i tentacoli con colori acrilici. Aggiungi sfumature argentate. Ma la sveglia sa cosa fare! Tutti i tentacoli vogliono svegliare Sirena. Non importa se vuole dormire. Nuota sempre più vicino. Funziona! La sirena è sveglia. E dorme di nuovo. Ma si rende conto di essere in ritardo. Deve prepararsi alla svelta. L'unicorno è occupato con la sua routine in bagno. Si lava la sua faccia arcobaleno. E ora si sta lavando i denti. Ma non con uno spazzolino normale, uno spazzolino speciale per denti di unicorno. Avvolgi il manico di uno spazzolino da denti con argilla autoindurente. Modella una spirale con uno stuzzicadenti. Copia la forma di un corno di unicorno. Lascia indurire l'argilla per 24 ore. Rivesti il corno con vernice acrilica dorata. Attacca uno strass alla base come decorazione. Copri la metà del corno con smalto trasparente e cospargilo di glitter. L'unicorno si lava facilmente i denti con lo spazzolino. È approvato dall'Associazione Dentisti di Unicorni ed è altamente raccomandato per l'igiene dentale delle creature arcobaleno. E Sirena che sta facendo? Si sta lavando i denti con uno spazzolino da denti con la coda. Incolla a caldo una decorazione sullo spazzolino. Una coda di pesce con paillette. Copri il manico con la colla. Cospargilo con un sacco di glitter. Avvolgi le setole con l'alluminio. E spruzza il manico con smalto acrilico. Lascia asciugare. Incolla degli strass sul manico. Anche uno spazzolino da denti deve nuotare quando si trova nel regno sottomarino e non può fare a meno di una pinna. La sirena adora il suo pesce da denti. Oh, intendo spazzolino. L'unicorno decide di fare colazione con la sirena. Ha bisogno di chiamare la sua amica con il suo cellulare unicornoso. Strofina una cover in silicone con una lima per unghie in modo che la colla si attacchi meglio. Appiattisci una pallina di argilla leggera. Incollala a caldo sulla custodia. Modellala come se fosse crema pasticcera spremuta. Copri l'intera cover in questo modo. Aggiungi decorazioni, un arcobaleno di carta gommata, perline, cuori di plastica e ciambelle.
Crea la glassa sul bordo con la colla a caldo colorata. Unicorno ama il suo telefono. È decorato con dolci, cuori e arcobaleni. Capisci subito a chi appartenga. Il telefono della sirena e tutte le sue squame iniziano a squillare. La dea del mare risponderà al suo telefono pesce. Rivesti una cover del telefono con vernice acrilica. Disegnaci sopra delle strisce. Traccia le squame del pesce. Definisci le squame spremendo la vernice. Lasciala asciugare. Rivesti ogni squama con la colla e cospargi di glitter di diversi colori. Copri i contorni delle squame con vernice acrilica viola. Fissa il tutto con smalto acrilico spray. Sirena termina la sua chiamata subacquea. Che bella cover squamosa! Brilla come un pesce magico! Le squame riflettono la luce. E ora deve sbrigarsi! La sua amica la sta aspettando per una tazza di tè. L'unicorno si sta facendo un selfie con Snapchat. Ma dov'è il filtro dell'unicorno? Ecco che arriva Sirena! L'unicorno è così felice di vederla! Ora prepariamo un delizioso tè! Immergi una bustina di tè nell'acqua calda e un piccolo unicorno la terrà in posizione. Realizza un portabustina da tè in argilla super leggera bianca. Forma un corpo di un unicorno pendente. Realizza le zampe con uno strumento di modellazione. Attacca la testa al corpo. Aggiungi un corno giallo. Crea la torsione con uno stuzzicadenti. Aggiungi le orecchie vicino al corno. Crea una coda e una criniera arricciata con l'argilla chiara colorata. Incolla gli occhi neri. Quando l'unicorno è asciutto, colora il corno con vernice acrilica dorata. Dipingi gli zoccoli. Attacca le guance di argilla rosa. Copri l'unicorno con smalto trasparente. Puoi trovare un portabustina di tè come questo solo a casa di un unicorno. Che carino! E qui c'è il tè per la sirena. La sua bustina di tè è saldamente fissata con una scintillante coda di sirena. Realizza un portabustina di tè in pasta polimerica. Forma una coda da sirena. Cuocila seguendo le istruzioni del pacchetto. Colora la coda con colori acrilici. Incollaci sopra le paillette. Falle sembrare squame. Aggiungi degli strass decorativi. Rivesti la pinna con la colla e cospargila di glitter. Quanto è carina questa coda! La sirena ama tutto ciò che è ricoperto di squame. Ma il tè non risulta affatto dolce. Ha bisogno di zucchero. Aspetta un attimo! L'unicorno tira fuori una zuccheriera con speciali cucchiaini. Hanno loghi personalizzati. Una ciambella per l'unicorno e una conchiglia per l'ospite oceanica. Mescola argilla leggera bianca e rosa. Appiattisci una pallina. Mettila sul manico di un cucchiaino. Forma una conchiglia rotonda utilizzando uno strumento di modellazione. Attacca delle perline e mezze perline prima che l'argilla si indurisca. Copia un motivo a conchiglia. Crea una partizione della conchiglia con uno strumento di modellazione. Che bel cucchiaio! Sirena si sente come se fosse a casa. E il cucchiaio dell'unicorno si trasforma in una ciambella. Modella l'argilla polimerica in una ciambella. Attaccala al manico del cucchiaio. Coprila con uno strato di glassa di argilla. Attacca un corno e le orecchie dell'unicorno. Cuoci seguendo le istruzioni del pacchetto. Dipingi il corno d'oro. Colora la ciambella. Dipingi di rosa la parte centrale delle orecchie. Monta gli strass autoadesivi e le mezze sfere. Aggiungi gli occhi con un pennarello e definisci le guance con una matita rosa. Copri la glassa con smalto perlato. Il cucchiaio dell'unicorno è dolce anche senza zucchero. È la ciambella più carina del mondo. L'unicorno adora il suo cucchiaio. Bere il tè ora è molto meglio. E adesso un po' di leggero trucco mattutino. L'unicorno rende ancora più carino il suo viso.
applica un po' di glitter dorato sugli zigomi e attacca i glitter a forma di stella. Semplice e facile! Ora la giornata di unicorno sarà brillante come lei! La sirena si guarda nello specchio subacqueo. Vuole rinfrescarsi i capelli marini. Copri le trecce con lacca per capelli. Usa un pennello per applicare un sacco di glitter di diverse sfumature blu. Riempi lo spazio tra le trecce. Fissa con lacca per capelli. La sirena stupirà tutti i suoi vicini oceanici con la sua acconciatura splendente. Che bel modo di iniziare la giornata! Ti sono piaciute le nostre routine mattutine per unicorno e sirena? Scrivi nei commenti quale ti è piaciuto di più. E metti un like al video, iscriviti al canale e fai clic sulla campanella per non perdere le nuove avventure di unicorno e sirena su Trum Trum!